Sì, partiamo con i fiori. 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 Sì, partiamo. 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 Sì. Sì, partiamo. Sì. , partiamo. Giroliano. , partiamo. , , partiamo. , partiamo. , partiamo. , partiamo. , partiamo. , , partiamo. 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 , , , , , , , , , ,, , , ,, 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 , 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